Flip-flop! Arrivo, Bing! Coco! Ciao, Bing! Ciao, Charlie! Ciao, Bing! Ciao, Bango! Ciao, Bango! Ciao, Bing! Oh, ciao, Sura! Qualcuno ha di fretta! Stai bene, Bing? Sì! Va bene! Fuochi d'artificio. Proprio dietro l'angolo nella nostra città, i fuochi d'artificio oggi Bing ammirerà. Flop, flop, ne ho visto uno! Ho visto un fuoco d'artificio! Dove? Mi fai vedere, Bing? Là! Non è un fuoco d'artificio molto grande. Oh, beh, perché quello è solo un aeroplano. Ancora niente fuochi, Bing. Ora farò un super fuoco a pioggia. Un super botto. Non aver paura, Flop. No. Possiamo uscire, Flop? Fuori il rumore sarebbe troppo forte. Ecco, Sula e Amma. Ciao, Bing, sono io! Ciao, Sula! Ciao, Bing, sono io! Ti ho salutato, Sula! Cosa? Ciao, Bing! Sula non può sentirti! Lo sai, Bing, il mio pararecchio rende tutto silenzioso! Tutto silenzioso, a parte Sula! E come mai vuoi che tutto sia silenzioso, Sula? Che cosa? E come mai vuoi che tutto sia silenzioso? Che cosa? Di a Bing perché indossi il paraorecchie, Sula. Non mi piace il rumore che fanno i fuochi d'artificio. Con il paraorecchie lo sento più piano. Sentito? Piano. Forte. Piano. Forte. Piano. Forte. Oh, mi piace tantissimo. È mio, Bing. I fuochi! Oh, guarda, Bing! Quello è un super fuoco a pioggia! Dove? Dove? Lassù, guarda! Sopra gli alberi! Non riesco a vederlo! Non riesco a vederlo! Usciamo in giardino, Flop! Non aprire la porta, Bing! Farei entrare tutto il rumore! Io voglio vedere i fuochi! No, Bing! È troppo pauroso! Io non ho paura! Ma non indossi il paraorecchie! No! Sì! D'accordo, birichini rumorosi! Ora il paraorecchie serve a me! Andiamo fuori! Preferisco restare dentro al sicuro! La trovo un'ottima idea, Sula! Io resterò con te! Va bene, andiamo. Quello ha fatto un bel botto. Stai bene, Bing? Sì. Sono già finiti, Flop. Aspettiamo, Bing. Potrebbe essercene un altro. C'è stato un botto fortissimo. A Bing serve un po' di silenzio. Oh, troppo forte. Povero Bing. Ti prego, falli smettere, Flop.
Non lo posso fare, Bing, ma li renderemo un po' più silenziosi. Va tutto bene, Bing. Qui sotto sei al sicuro. A quel coniglietto serve un paraorecchie. Oh! Ne arriva uno enorme! Proviamo con questi sulle orecchie. È diventato tutto silenzioso! Bing, funzionano? Cosa? Oh, sì! Quei guanti da forno sono perfetti. Meno male. Accipicchia! Bing! Guarda! Bing! Cosa? È tutto a posto, Bing. Andiamo, Bing! Quei fuochi erano incredibili! Ma non hanno fatto tanto rumore! Molto bene, piccolo Bing. Ma poi un enorme fuoco d'artificio ha fatto boom! Il rumore era troppo forte e mi sono spaventato. Così Flop mi ha dato delle cuffie speciali. Non puoi fermare i botti, ma puoi renderli più silenziosi. I fuochi d'artificio sono una cosa da Bing. Ma solo se non fanno rumore. Vieni, Flop! Arrivo, Bing! Ciao Bing! Ciao Bango! Ciao Bango! Ciao Bing! Ciao Sura! Qualcuno va di fretta! Stai bene, Bing? Sì, va bene! La scatola dei ricordi. Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, oggi Bing che cosa troverà? Oh. C'è qualcosa sulle matite, Flop. Oh! Hai trovato un palloncino. Ti sbagli, Flop. Questo non è un palloncino. I palloncini sono grandi. Certo. Però all'inizio non lo sono. Bisogna fare un... per farli diventare più grandi. Flop, non funziona. Guarda. Bisogna ancora... No! Vola via! Dove è andato, Flop? Mm? Ah, eccolo! Puoi gonfiarlo di nuovo, così ci gioco. Certo. Però aspetta che gli faccia un nodo, così resterà grande. Sta dicendo ciao! Mm. Che ne pensi di fargli una faccia? Oh, questo è un bellissimo sorriso. Ciao! Ciao, palloncino! Sta parlando con me! Piano, Bing, altrimenti scoppia! Boom! Ma il palloncino si diverte! Piano, Bing. Ricordati, può scoppiare. Boom! Posso farlo io? Però devi essere gentile. Oh, con i palloncini. Oh.
Oh, oh. Salto! Oh. Salto! Uh-huh. Oh. Guarda, Flop! Oh. Oh. Piano, Bing! Ricordati che fa boom! Dov'è il mio palloncino? Magari non gli piacciono i calci, Bing. Vieni giù, palloncino, non ti darò più i calci. Ciao, palloncino. Guarda, Flop, ho un grande siderone. Sta attento. A palloncino non piacerà, Bing. Ma lui si diverte. Bing! Oh. Oh, va tutto bene, Bing? Ha fatto un botto! Dov'è palloncino? Mentre stavi facendo su e giù, il palloncino è scoppiato. Eccolo. Ma non è palloncino! Puoi farlo tornare grande di nuovo? Non posso, Bing. Lui ha fatto... Boom. Ma io lo rivoglio! No, non posso gonfiarlo, Bing. Lui ormai è scoppiato. E quando i palloncini scoppiano, purtroppo è inutile provarci ancora. Non possono tornare grandi. Posso tenerlo con me? Certo. Pensa a un posto dove vuoi metterlo, per non dimenticarlo. La mia scatola dei ricordi. Buona idea, coniglietto. Prendiamo la tua scatola dei ricordi. Non avere paura, palloncino. Potrai vivere nella mia scatola dei ricordi. Eccola qua. Oh, queste sono tutte le cose a cui ho detto ciao ciao. Questa è la macchinina nera. Non ha neanche più una ruota. Ciao ciao, macchinina. Questa è la lattuga molla di Oppity, ma ormai non funziona più. Ciao ciao, lattuga. E questa è la mia penna pinguino. Aveva tanti colori, ma sono tutti finiti ormai. Ciao ciao, penna pinguino. Oh, palloncino sarà al sicuro qui. E potremo vederlo ogni volta che ci va. Certamente. Ciao ciao, palloncino. Ciao ciao, palloncino. Disegniamolo qua sopra, così ci ricorderemo com'era prima di scoppiare. Sì, lo voglio fare qui. Ricordati la faccia. Oh, questo è veramente un bel sorriso. Guarda, Flop, ho messo la macchinina nera, la lattuga di Oppity e la penna pinguino. E qui c'è palloncino. Che sta facendo? Sta volando su e su in alto. Che dici, mettiamo a posto la scatola, Bing? Certo. Molto bene, piccolo Bing. Ho fatto un palloncino e Flop lo ha gonfiato. E si potevano fare molti giochi. Ma mentre facevo boing, boing, è rimasto schiacciato. E allora ha fatto... Quando i palloncini scoppiano, non si può più fare niente. Non si possono più gonfiare. Così palloncino ora sta nella scatola dei ricordi. Se si rompe una cosa a cui tieni, mettila nella scatola dei ricordi. Lì sarà al sicuro. E non la dimenticherai mai. La scatola dei ricordi è una cosa da Bing. Ciao, ciao! Vieni, Flop! Arrivo, Bing! Coco! Ciao, Bing! Ciao, Charlie! Ciao, Bing! Ciao, Bango! Ciao, Bango! Ciao, Bing! Oh, ciao, Sura! Qualcuno va di fretta! Stai bene, Bing? Sì! L'altalena. Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, oggi con l'altalena Bing giocherà. Altalena! Altalena, andiamo, Flop! Svelto, Flop! Arrivo! Altalena! Altalena! Oh,
quell'altalena, Flop. Questa altalena. Va bene. Tieniti forte con le mani. Sì. Pronto? Pronto! Sì! Altalena, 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 altalena! Sbrigati, Budget! Ci sono quasi, Pando! Ciao, Pando! Ciao! Ciao, Budget! Ciao, Flop! Ciao, Bingo! Ciao! Sì! Dai, Bingo, ora tocca a me! Sbrigati a scendere! Sì! Puoi sempre salire su questa, Pando! Quella non va abbastanza in alto! Io voglio l'altalena grande! Tra qualche minuto toccherà a te. Bing, che ne dici di contare fino a 10 e poi lasciare il posto a Pando? Ok. Sì, conta fino a 10. Sì! 1 2 Quasi finito, Pando. 8, e poi toccherà a te. 9 10 Sì! Va bene. Adesso può salire Pando. E quando avrà contato fino a 10, toccherà di nuovo a te. Sì, fino a 10. D'accordo. Attenzione! Op! Woohoo! Devi cominciare a contare, Pando! Coraggio, Pando! 1 Sì! E quando arrivi ai 10, allora toccherà di nuovo a me! Va bene! 1 2 3 4 Più in fretta, Pando! Troppo lentamente. Guardatemi. Sì. Ma non stai contando. Che numero viene adesso? 1 Oh, Flop, non si sta comportando bene. È vero. 2 Perché non facciamo qualcos'altro intanto che Pando finisce di contare? Ok. 3 4 5 6 Basta così? Sì. Andiamo, Flop, adesso tocca a me. Beh, vediamo se Pando ha finito. 8 Pando, scendi, adesso tocca a me. 9 9 Quello l'hai già detto, Pando. Adesso tocca a Bing. 9 Che numero viene dopo? 9 e mezzo 10 Devi dire 10 Oh, no! Bing! Oh. Mi dispiace, Bing. Dimmi, i piedi stanno bene? Sì. E le gambe stanno bene? Sì. Le ginocchia, tutto bene? Sì. Le mani stanno bene? Sì. Il sederino sta bene? Sì. E che mi dici delle spalle? Le spalle stanno bene? Sì. Ecco, ora va meglio. Non volevo colpirti, Bing. Non sono riuscito a fermarmi. Povero Bing. Ma perché ti sei messo davanti all'altalena? Perché toccava a me e volevo che Pando mi lasciasse il posto. Sì, toccava a te, Bing. Ma quando un'altalena oscilla, impiega del tempo per fermarsi. Sì. Mettersi davanti all'altalena non poteva fermare Pando. Mm. Ma ora Pando è sceso dall'altalena e tocca di nuovo a te. Oh, posso spingere? Va bene. Mm.
Preferisco questa altalena più piccola. Oh! Spingo! Oh! Spingo! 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 Sì! Vado più in alto! Altalena e voleva salirci anche Pando. Così ho contato fino a 10 e poi gli ho lasciato il posto. Ma Pando non contava bene e questo mi ha fatto arrabbiare. Così sono andato davanti a Pando per fermarlo. Ma l'altalena mi ha colpito. Boom! Mi ha fatto male. Ma non è stata colpa di Pando. Poi è toccato di nuovo a me e Pando mi ha spinto in alto fino al cielo. Anche se tocca a voi, non correte mai davanti a un'altalena. Andare sull'altalena è una cosa da Bing. Tocca a voi. Vieni, Flop. Arrivo, Bing. Coco. Ciao, Bing. Ciao, Charlie. Ciao, Bing. Ciao, Pando. Ciao, Pando. Ciao, Bing. Oh, ciao, Sura. Qualcuno va di fretta. Stai bene, Bing? Sì. I cubi. Proprio dietro l'angolo nella nostra città, oggi una torre Bing costruirà. Cosa stai costruendo, Bing? Una torre alta proprio come me. Alta proprio come te? Beh, allora avrai bisogno di più cubi. Ciao, Flop! Ciao, Coco! Ciao, Charlie! Ho delle nuove penne nella borsa. Tutte scintillanti, sono di tutti i colori, ma il mio preferito è il viola. Ora te li faccio vedere. Oh, cosa sono, Bing? Sono i miei cubi! Me li ricordo questi! Li avevo anch'io da piccola. Posso giocarci? Ma io ho bisogno di questo cubo per la mia torre. Oh. Non ci sono abbastanza cubi per tutti e due. Ecco qua, Bing. Per la tua torre. Grazie, Flop. Io voglio fare un arcobaleno e credo che inizierò con un bel viola. Il viola è il mio colore preferito. È quasi più alta di te, Flop. Ed è quasi alta come me. Non ancora. Hai bisogno di più cubi. E poi il blu. Prendi un viola e poi un blu, verde, azzurro e un giallo su. Costruiremo, se vuoi tu, un arcobaleno fin lassù. Tieni. La tua torre è un po' traballante. È alta come me adesso. Quasi come te, Bing. Blu, verde, giallo. Non morderlo, Charlie. I cubi sono giocattoli, non sono cibo. Bubu, settete! Non è ancora il momento del rosso. Il rosso è alla fine del mio arcobaleno. Non ho ancora messo l'arancione. Giallo, arancione, rosso, fuoco. Una festa di colori. Se tutti insieme li metterai, un bel arcobaleno avrai. Rosso, arancione, giallo, verde, azzurro, poi blu e viola. Che facciamo ora? Ancora un altro cubo e sarà alta quanto te, Bing. Ancora un altro cubo. E adesso manca solo il rosso. Oh oh, dov'è finito il cubo rosso? Guarda, c'è la Charlie. Non morderlo, Charlie. Oh, strizzolino. Lascia il cubo, Charlie. Ecco, prendi strizzolino. Ho bisogno del rosso per il mio arcobaleno. Ma io ne ho bisogno per finire la mia torre. Non vuole lasciarlo. Non lo lascerà mai. A meno che tu non lo faccia ridere. Senti, senti, Charlie. Se tutti insieme li metterai, un bel arcobaleno avrai. Questo lo farà ridere. Charlie! Boom! No! A Charlie piacciono gli scherzi, Bing,
Ma se vuoi riavere il tuo cubo, ci serve qualcosa che lo faccia ridere davvero. Trovato! C'è una cosa che lo fa sempre ridere. Guarda, Charlie, guarda! Oh, mamma mia! La mia torre! Non l'avevo ancora finita! Era così alta come me! E tu l'hai distrutta! Ha funzionato! Abbiamo il cubo! E l'arcobaleno è finito! Questo non vale! Hai rovinato il mio arcobaleno! Ora dovrò farlo di nuovo! Pensavo stessimo giocando con questi cubi, non combattendo. Io stavo facendo un arcobaleno. Sì, e io stavo facendo una torre. E quindi, perché non facciamo entrambe le cose? Ma non si possono fare un arcobaleno e una torre, Flop. Non ci sono abbastanza cubi. Arcobaleno, Bing. Che ne dici di costruire una nuova torre insieme? Potremmo fare una torre arcobaleno. Buona idea, Coco. Guarda, Bing, mettiamo il viola qui. E poi mettiamo il blu sopra. Il tuo cubo è il prossimo, Bing. Non è come la mia torre, Flop. No, non ancora. Poi azzurro, come in un arcobaleno. Lo so, ora verde. E poi giallo. Giallo. Arancione. Arancione. E poi l'ultimo cubo, che è rosso. È un arcobaleno proprio perfetto. Guarda, c'è il rosso, l'arancione, il giallo, il verde, l'azzurro, il blu e il viola. Guarda, Flop, la nostra torre ora è più alta di me. Oh, buon per te, piccolo Bing. È una bellissima torre arcobaleno. Charlie rivuole il suo cubo rosso. Avanti, Charlie. Facciamolo di nuovo. Ancora! Ecco qua. Ciao! Ho fatto una torre ed era alta quasi come me, che sono molto alto. Poi Coco l'ha buttata giù e io mi sono arrabbiato. Allora ho distrutto l'arcobaleno di Coco. E allora Coco si è arrabbiata. Poi abbiamo fatto una torre arcobaleno insieme e l'abbiamo buttata giù insieme. Ed è stato divertente. Mi piaceva la mia torre, ma è stato più divertente fare torri arcobaleno con Coco. Giocare con i cubi è una cosa da Bing. Facciamolo ancora! Vieni, Flop! Arrivo, Bing! Coco! Ciao, Bing! Ciao, Charlie! Ciao, Bing! Ciao, Bango! Ciao, Bango! Ciao, Bing! Ciao, Sula! Qualcuno ha di fretta! Stai bene, Bing? Sì! Va bene! Anatroccoli. Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, oggi con gli anatroccoli Bing giocherà. Qua, qua, anatroccoli! Qua, qua, anatroccoli! Qua, qua, qua! Qua, qua, qua! Oh, guardate, qua, qua, anatroccolo! Non è un anatroccolo, quello è un piccione! Come mai non vola via, Flop? Perché la statua è davvero molto brava a restare immobile. Immobile come una statua. Oh, immobile come una statua. Dai, andiamo! Sì! Qua, qua, anatroccoli! Qua, qua, qua! Qua, qua, anatroccoli! Qua, qua, qua! Dove sono gli anatroccoli? Io lo so, Bing. Lancia il cibo in acqua. Sì, ma non troppo. Sono piccoli, Bing. Bing, guarda! Ne è arrivato uno. Dov'è? Oh, eccolo! Dove? Non riesco.
riesco a vederlo. Anna Croccoli! Dove sono andati? Immobili come statue. Oh, immobili come statue. Bing! Oh. Immobili come statue. Immobili come statue. Un anatroccolo! Oh no, Bing! Flop! Perché quell'anatroccolo è scappato da me? Perché ti muovi e fai troppo rumore, Bing! Si spaventa quando tu fai... Movimenti e rumori possono spaventare tanto se sei un anatroccolo come me. Ok, facciamo un altro tentativo. Ma questa volta dovete stare in silenzio e immobili come statue. Ah, immobili come statue. E shh. Esatto. Oh, guarda Sula. Gli anatroccoli vanno tutti da lei. Beh, prova con un po' di cibo. Soltanto una piccola manciata. Dovrebbe funzionare. Tenete. Ne ho ancora. Mangiate tutto. Miam miam. Gli piace. Devo dargli altro cibo? Sì, ancora un pochino. E questa volta ricorda, immobile come una statua. E shh. Eccolo, eccolo, sta arrivando. Oh no. Ehi, non è giusto. Ricorda, Bing, resta immobile come una statua. E shh. Ok, adesso gliene darò una bella manciata. Beh, non così tanto. No. Oh. Gliene hai dato troppo. Ma l'anatroccolo piace. Guarda, Flop, piace a tutti gli anatroccoli. Ehi! Ecco fatto, adesso l'hai finito tutto. Sula ne resta ancora. Sula, mi dai un po' del tuo cibo? Guardate, è arrivato un'anatra enorme. Bing, non è un'anatra, quella è un'oca. Sta mangiando tutto, Flop. Esatto. Quell'oca pensa che il cibo sia tutto per lei. Brutta oca ingorda. Vattene via. Papi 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 papà. Papà papà papà. Papà papà papi papà. Papà papà papà. Se n'è andata. Non mi piaceva quell'oca. Si muoveva e faceva rumore. Esatto. E ha fatto scappare via tutti gli anatroccoli. Proprio tutti? Immobili come statue. Vieni qui, anatroccolo. Aspetta solo un pochino. Immobili come statue. Mi fa il solletico. È davvero carino. Molto bene, piccolo Bing. Ciao, anatroccolo. Ciao. Abbiamo dato da mangiare agli anatroccoli, ma andavano tutti da Sula. E Flop ha detto, resta immobile come una statua. E in assoluto silenzio. Shh! Così gli anatroccoli sono venuti anche da me. Ma poi è arrivata un'enorme oca che faceva... Ed era spaventosa. E Flop ha fatto... E la grossa oca è volata via.
Se restate in silenzio e immobili come statue, gli anatroccoli si avvicineranno. Dar da mangiare agli anatroccoli è una cosa da Bing. Mi faceva il solletico. Vieni, Flop! Arrivo, Bing. Coco! Ciao, Bing. Ciao, Charlie. Ciao, Bing. Ciao, Bango. Ciao, Bango. Ciao, Bing. Ciao, Sura. Qualcuno ha di fretta. Stai bene, Bing? Sì. Va bene. Il frullato. Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, oggi un bel frullato Bing preparerà. Fla, posso avere la mia carota adesso? È quasi pronta, Bing. Posso avere la mia carota? Sì, grazie, ecco qua. Flop. Sembra una carota particolarmente croccante. Particolarmente croccante. Oh, vuoi un po' di latte? Per favore, sì. Grazie. Oh, eccolo. Oh, la mia carota. Latte. Vuoi qualcos'altro? Banana! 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 È molto maturo! Banana! Matura. Sì. È davvero molle. Non la voglio mangiare. Bing, perché non beviamo la banana? Ma che sciocchezza! Non si può mica bere una banana, Flo. Tu dici che non si può bere una banana? Frulli! Frulli, il frullatore! I frullati di frutta sono straordinari. I frullati sono straordinari. È il momento del frullato? Esatto! Dai, facciamo un frullato! Alla velocità massima? Certo! Dobbiamo solo mettere la banana nella caraffa, aggiungere del latte, mescolare a bassa velocità e poi... Velocità massima! Esatto! Bene. Ora è il latte? Sì. Oh no, mi sta cadendo. No, presto, presto. Ce l'ho fatta. Banana? Messa. Latte? Pure. Velocità massima ora? A bassa velocità non si formano i grumi. Se è grumoso, sai che cosa succede? Frulli fa... Ok? Sei pronto? Certo! Tu sei pronto? Pronto! Banana! Metto velocità massima ora! È ancora grumoso! Meglio abbassare la velocità! Oh, Frulli fa... Mi gira tutto. Sei pronto? Certo, e tu sei pronto? Sì. Vai. Banana. Sono spariti i grumi. Sì. Ma bisogna mettere più latte. Più latte e poi velocità massima! Dov'è la mia carota? Carota!
Allora, Bing, che si fa adesso? Velocità massima! Sei pronto? Certo, e tu sei pronto? Pronto! Vai! Dov'è la mia carota? Dov'è la mia carota? Carota! Frulli alla mia carota! Frulli alla tua carota? Io rivoglio la mia carota! Oh! Frulli ha preso la tua carota! Svuotalo! Rivoglio subito la mia carota! Però non credo ritornerà. Perché? Perché la banana, il latte e la tua carota sono tutti mischiati insieme ora, vedi? Beh, separali di nuovo! No, non posso, Bing. Guarda qua. Frulli ha fatto uno squisito frullato di banana e carote. Provalo, Bing. Com'è? Buonissimo! Molto bene, piccolo Bing. Ciao! Flop mi ha dato una carota croccante che faceva tu-duru-duru tutto banana. Ma la banana era tutta molle. Così abbiamo dato la banana molle e il latte a Frulli. E Frulli ha mescolato tutto insieme. Poi però si è preso anche la mia carota. E non è stato carino. La mia carota non usciva più. Così abbiamo fatto un frullato di carota e banana ed era veramente delizioso. Quando fai un frullato, dopo non puoi più separare le cose. Fare un frullato è una cosa da Bing. Io adoro i frullati! Vieni, Flop! Arrivo, Bing! Coco! Ciao, Bing! Ciao, Charlie! Ciao, Bing! Ciao, Bango! Ciao, Bango! Stai bene, Bing? Sì, va bene. La rana. Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, oggi con Sula, Bing il giardino curerà. Scusa, Flop. Ti aiutiamo ad innaffiare le piante. D'accordo. Ecco fatto. Una bella rinfrescata. Oh, che cos'è? Soltanto foglie. No, guarda. Ciao. È buio là dentro. E anche umido e viscido. Guarda, Flop, è saltata fuori una rana. Che bella, ciao rana. Ciao ranocchietta. Boing, boing, boing. Beh, se fossi una rana, questo mi spaventerebbe. Non volete farla scappare via, vero? No. Non avere paura, ranocchietta. Resta qui insieme a noi. Coraggio, ranocchietta, salta. Oh, ha la pelle viscida. E guarda che occhietti a palla. Teniamola con noi. E dove? Possiamo costruirle una casa. Sì, una casetta per rane. Oh, questa può essere la sua casetta. Fa piano, Bing. Ecco qua. Perché non ci entra, Flop? Aspetta, diamole un po' di tempo. Forse non le piace una casetta a catino, Bing. Oh. Ah, le piace! Oh, fate piano. Sembra contenta, Flop. È la mia ranocchietta. No, l'ho trovata anch'io. Possiamo tenerla, Flop? Beh, dipende da lei. Rimarrà se le piacerà stare lì dentro. Oh, ma è un catino! Dobbiamo renderlo accogliente. Già, accogliente per la ranocchietta. Di che cosa avrà bisogno? Di mangiare. Certo, portiamole il pranzo.
pranzo. Aspetta lì, ranocchietta. Formaggio. Le rane non mangiano il formaggio. Beh, allora le piacerà l'uva. Ranocchietta, ti porto un po' d'uva. Ehi, hai preso la mia uva. Oh, ti prego, posso darle un po' della tua uva sola? Ah, d'accordo, ma può averne solo due chicchi. E io le darò una foglia di insalata. Ma non sta mangiando niente. Forse ha bisogno di bere. Un po' di latte. Uva, insalata e latte. Tu pensi che le piacciano? Non lo so. Forse ha bisogno di fare un sonnellino. Le serve un letto. Bing! Ma non può dormire in una tazza! Sì, invece. Coraggio! È comodo lì dentro. Forse sente freddo. Non preoccuparti, ranocchietta. Ci troveremo qualcosa di caldo e morbido. Questa è calda? Sì, giusto. Ranocchietta, ti abbiamo portato una coperta. Bing! Dov'è la rana? Ranocchietta! Se n'è andata. Ranocchietta, dove sei? Ranocchietta! Ranocchietta! Torna indietro! Che succede, Bing? Non troviamo più la nostra rana. Oh. Non le piaceva la casetta Catino? Ma le abbiamo dato un sacco di cose. Ma che cosa le avete dato? Un po' d'uva, insalata e anche del latte. Dell'uva, dell'insalata e del latte? Sì. A una rana? E un letto e una coperta calda. Un letto e una coperta calda. A una rana. Le abbiamo fatto una meravigliosa casetta per rane, Flop. È davvero una meravigliosa casetta, ma pensate sia adatta per una rana? È di sicuro molto meglio di un tubo. Sì, viveva in un tubo sporco e viscido, Flop. Oh, potete mostrarmelo. Guardate! Ranocchietta! Che cosa ci fai lì dentro? Ti abbiamo costruito una casetta per rane. Con due chicchi d'uva. Lì è così buio. E umido. E viscido. Forse è proprio quello che le piace. Una casa buia e umida e viscida? Beh, lei è una rana. E quella è la sua casa? Quella è la sua casa? Esatto. Rimarrà qui, Flop? È possibile, Bing. Sempre che sia buio, umido e viscido. Va bene, ranocchietta. A me non piacerebbe. Certo che no, Sula. Tu non sei una rana. Sula è una rana. Bing! Non è vero, Bing. Cra! No! Cra! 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 Ciao! Io e Sula abbiamo trovato una rana e le abbiamo preparato una bellissima casa e il pranzo, ma la rana non l'ha apprezzato ed è stato triste. Lei aveva già una sua casa, che era tutta buia, umida e con le pareti viscide. Poi l'abbiamo persa perché aveva saltellato piano piano fino alla sua casetta. A casa mia ho un lettino e una coperta calda, ma questo è perché... io non sono una rana. Alle rane non piace ciò che piace a me. Trovare una rana è una cosa da Bing. Cra, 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 cra. Vieni, Flop. Arrivo, Bing. Coco. Ciao, Bing. Ciao, Charlie. Ciao, Bing. Ciao, Bango. Ciao, Bango. Ciao, Bing. Ciao, Sula. Qualcuno ha di fretta? Stai bene, Bing? Sì, sta bene. Il parcheggio. Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, oggi Bing la sua auto parcheggerà. Flop!
Vieni a giocare con me al parcheggio. Certo. Come funziona? Prima devi fare... Poi... E poi fai... E poi... E poi... Charlie! Tieni. Parcheggia la gialla, Flop. Devi cominciare da qui. Ok, vediamo. Prima fa... Che brava macchinina, Flop! E poi fa... Quindi... Ding! E poi... E ora tocca alla rossa! Non morderla, Charlie! Non morderla, Charlie! Chiri, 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 chiri! Chiri, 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 chiri! Oh, Charlie! Sembra che anche Charlie voglia giocare. Ma è troppo piccolo! Allora ci serve un gioco adatto a Charlie. Sì! Tieni, Charlie! Gioca con queste verdure! È pronta la rossa? Eccola là! Vai, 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 vai! Qual è la prossima, Bing? Oh, è quella azzurra! È tua, Flop! Ok. Cicco, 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 cicco. Charlie! Qui ci vanno le macchine, non ci vanno le patate! Charlie vuole parcheggiare quella patata. Ma non è una macchina, è solo una patata. Patata. Guarda, Charlie, le patate vanno qui. Plof! Tutto a posto, Bing? Sì. Ancora! Ma certo! Dov'è la mia macchina verde? Lof. Questa qui? No, questa è troppo grande, non entra nel parcheggio delle macchine. No! Infatti! Ah, l'ho trovata! Ci penso io. Troverò un gioco adatto a Charlie. Bene. Ok, però io dovrò giocare con lui. Sì, così posso giocare con le mie macchine senza che rovini tutto. Ok, Bing. E se cambi idea, puoi venire a giocare con noi. Io faccio il mio gioco e Charlie fa il suo gioco. Vieni, Charlie. Andiamo via insieme. E plof! Bluff! Ancora!
E plof! Oh! Ecco chi arriva, Bing. Ha portato la patata. Oh! Plof! Plof! A lui piace questo gioco. Molto bene, piccolo Pig. Ciao, io e Flop giocavamo con le macchinine. Ma Charlie ha rotto il mio garage e le mie auto sono andate dappertutto e non era affatto bello. Allora Flop si è messo a giocare con Charlie mentre io giocavo con le mie macchinine. Ma non mi piaceva giocare da solo, così ho riportato la patata a Charlie con il mio fuoristrada e abbiamo giocato con le patate a Plof. Giocare con le macchinine è bello, ma giocare insieme è più bello. Giocare insieme è una cosa da Bing. Mi piace giocare con Charlie! Vieni, Flop! Arrivo, Bing! Coco! Ciao, Bing! Ciao, Charlie! Ciao, Bing! Ciao, Bango! Ciao, Bango! Ciao, Bing! Oh, ciao, Sura! Qualcuno ha di fretta! Stai bene, Bing? Sì, sta bene! Le ombre. Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, oggi con la sua ombra Bing giocherà. Flop! Sì? Flop, la mia ombra è venuta a giocare. Oh! Guarda! Oh! Se n'è andata. Andata? E dove? Adesso la cerco. Va bene. L'ho trovata, Flop. Oh, è sparita di nuovo. Che ne dici di cercarla insieme? Evviva, trovata! Non lasciarla scappare, Bing. Guarda, Flop. Questa è la mia ombra e quella è la tua. Copia tutto quello che faccio. Le ombre sono davvero molto brave a copiare. Ciao, ombra piccina. Oh. Ora non è più così piccina. Adesso è alta anche la mia. Ora la mia ombra si è rimpicciolita. Mi sono rimpicciolito. Ta. Ta. To. To. Ti. Ti. Facciamo un altro gioco. Certo. Che ne dici di acchiappa l'ombra? Sì. Lo fai tu, il mostro? Sì. Tu devi inseguirmi e saltare sulla mia ombra. Acchiapperò la tua ombra! Tanto non riuscirai a prendermi, brutto mostro delle ombre! Ora ti prendo! E non riesci a prendermi! Perché qui il sole non può illuminarci. Spostiamoci. È tornata! La mostra delle ombre! Ti ho preso! Ora sarò io il mostro delle ombre! Il mostro delle ombre sta venendo a prendermi! Sta venendo a prenderti!
Sì, è vero. Oh, guarda, Bing. Oh, c'è una nuvola grande, grande. Sì, che copre il sole e non può illuminarci. Devi andartene, nuvola. Adesso io ti soffierò via. Coraggio, Flop. Ok. Non credo che funzioni, Bing. Ma tocca ancora a me fare il mostro delle ombre. Oh, credo proprio che stia per piovere, Bing. Oh, coraggio, Bing. Entriamo in casa. No, io voglio fare il mostro delle ombre. Presto, entriamo. No, non voglio andare a casa. Andiamo, avanti. Ti stai inzuppando. No. Guarda, piove fortissimo. Flop, ma la mia ombra è rimasta là fuori tutta sola. Non posso abbandonarla. Si sta bagnando tutta. No, la tua ombra ti resta sempre vicino, Bing. Quindi non può essere fuori se tu sei dentro. E dov'è? Beh, se la vogliamo trovare, serve una fonte di luce. Eccola! Oh, la mia torcia! Già, quella proietterà moltissima luce. Guarda, Flop, la tua ombra è proprio dietro di te. Oh, bentornata, ombra. Dov'è la mia ombra, Flop? Dalla a me, te la mostro. No, voglio trovarla io. Va bene. Ombra! Ombra! Ombra, dove sei? Ombra! Bing! Non riesco a trovarla, Flop. Dai a me. È proprio dietro di te. Oh, la mia ombra è tornata! Esatto. Se stai davanti alla luce, puoi vedere la tua ombra. Molto bene, piccolo Bing. Oh. Ciao! Io e Flop abbiamo giocato ad acchiappa all'ombra. È stato divertente. Ma quando toccava a me fare il mostro, è arrivata una nuvola e si è messa a piovere. E ho dovuto lasciare la mia ombra sotto l'acqua e non mi è piaciuto. Ma Flop ha preso una torcia e quando mi ha illuminato, ho ritrovato la mia ombra. La tua ombra resta con te. Ovunque tu sia, ma se non sei davanti alla luce, allora lei non potrà giocare con te. Le ombre sono una cosa da Bing. E ora sono io il mostro. Vieni, Flop! Arrivo, Bing! Coco! Ciao, Bing! Ciao, Charlie! Ciao, Bing! Ciao, Bando! Ciao, Bando! Ciao, Bing! Oh, ciao, Sula! Qualcuno di fretta! Stai bene, Bing? Sì, va bene. Le belle statuine. Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, oggi Bing alle belle statuine giocherà. Chi è pronto per iniziare a giocare? Prossima volta, Sula. Oggi è il turno di Bing. Bing, giochiamo. A nascondino. Comincio io. Giochiamo alle belle statuine. Che bella idea. Sì, sì. Sono bravissima alle belle statuine. Sì. Le belle statuine. Sapete tutti come si gioca? Si balla con la musica. Poi la musica si ferma. Oh. E ti blocchi come una statua. Sì! E non devi fare neanche una piccola mossa. E se ti muovi un pochino? Sei eliminato.
Ma devi guardare chi si muove fino a quando non rimane solo una statua. E l'ultimo è il vincitore! Sì. Io! Io non mi muoverò e quindi sarò il vincitore. Potresti essere tu, Bing. Adesso cominciamo e lo scopriremo. Pronto con la musica, Flop? Flop! Non è ballabile, Flop. Non è ballabile. Forza sulla così! Ehi, dov'è la musica? Pando, la musica si è fermata. Devi smettere di ballare o sei eliminato. Possiamo ricominciare? Buona idea! Ricordati, concentrato. E poi, quando la musica si ferma, immobile come una statua. Pando, la musica è iniziata. Balla! Sono l'arbitro del gioco e sto guardando chi si muove. Oh, eliminata Sula! Adesso tocca a te guardare chi si muove. Charlie mi ha fatto ridere, quindi ha eliminato anche lui. Charlie non può mai stare fermo. Hai ragione, Bing. Oh, adoro questa canzone. Ora tocca a me guardare. Ti sei mossa, Coco! Eliminata! Oh, non riuscivo a smettere di girare. Coco, ora tocca a te guardare chi si muove. Oh. Sono rimasti solo Bing e Pando. Stiamo guardando chi si sta muovendo. Non si muovono per niente. Oh, sono troppo bravi in questo gioco. Musica per favore, Flop. Bing si sta muovendo. Bing, stai dondolando tutto. Pando, sei l'ultimo rimasto in pista. Complimenti a tutti. Sì. Io volevo rimanere ultimo. Io avevo scelto il gioco. Esatto, e piaceva a tutti. Ed ero così concentrato. Infatti, sei stato molto bravo a concentrarti. Sì, ma non sono stato immobile come una statua. E quindi non ho vinto. Beh, forse la prossima volta vincerai. Che ne dici di riprovarci? Ok. Ciao, Charlie. Anche Charlie vuole giocare. Infatti. Bing, balla con noi. Stavolta rimarrò immobile come una statua. Sì, anche io. Non ho intenzione di muovermi. Adesso vedremo. Oh, sei pronto con la musica? Posso farlo io? Certo. Ciao, abbiamo
giocato alle belle statuine, che stanno ferme quando la musica si blocca. Sono stato davvero bravo a restare fermo come una statua, ma poi mi sono mosso e non ho vinto. E ci sono rimasto molto male. E allora mi era passata la voglia di giocare. Ah. Ma tutti gli altri continuavano a giocare, e anche Charlie, perché era più divertente che stare da solo. Allora sono tornato a giocare. Non puoi sempre vincere, anche se hai scelto tu il gioco. Le belle statuine è una cosa da Bing. Giochiamo di nuovo!